Buongiorno a tutti amici. 8 del mattino, guardate il sole che c'è a Saigon. Ci sono già 30 gradi, siamo pronti per uscire in scooter, a fare colazione e a visitare. Forse saliamo oggi sul grattacielo per vedere la città dall'alto. Buongiorno anche a Rita, pronti per andare a fare colazione. Scooter operativo. Comincia il delirio delle strade di Saigon. Io lo chiamo delirio, ma è la normalità per loro, la normalità per questa città. Dobbiamo salire su questo grattacielo. Facciamo colazione prima perché non abbiamo mangiato e poi saliamo qui per vedere Saigon dall'alto. Rita è un po' in crisi per le colazioni, io mi mangio dei noodle con carne e Rita una spremuta d'arancia. La mia colazione è pronta, colazione da campioni ragazzi. Skydeck livello 4. Stiamo cercando di raggiungere il punto da dove poi si prenderà un ascensore e si salirà sino a una terrazza panoramica. Mi hanno detto di salire sino al livello 4. 240.000 dong, sono circa 8 euro, dice Rita. Io non ho fatto un conto al volo per salire dove atterrano gli elicotteri. Si vedrà tutta la città. Questa qua dobbiamo prendere, abbiamo a mezzogiorno alle 2 il check-in per il nuovo hotel. Ce l'abbiamo vicino all'aeroporto di Saigon, però vabbè, speriamo che da qui non si senta granché gli aerei. Ci sarà un traffico mostruoso, però era un prezzaccio, forse proprio per questo motivo, prezzaccio, però con piscina, una casa intera, la vedremo tra poche ore. Guardate questa metropoli, spaventosa, spaventosa. Una metropoli immensa, a perdita d'occhio, non si vede la fine della città perché poi c'è un po' di nebbia o smog, non lo so cosa sia, una foschia che addirittura non si vede la fine. Mi immagino da andare da una parte all'altra della città ci devono volere ore con questo traffico. Saigonopoli 4.190.000, guardate che bello, completamente in legno. Si scende di nuovo a razzo, abbiamo visto Saigon dall'alto, bellissimo. Adesso andiamo a cercare un bar o qualcosa più europeo perché Rita ha bevuto solo un succo di frutta. Saigon dall'alto impressionante, dal basso ancora più impressionante, impressionante sempre. Queste metropoli mi piacciono da morire. Adesso visitiamo un mega mercato al centro di Saigon e stasera probabilmente Chinatown. Rita stamattina non è riuscita a fare colazione, si sta comprando un po' di frutta adesso. Non è aperta come me per il cibo, nel senso, io di mattina mi posso mangiare anche un piatto di noodle, lei invece di mattina a queste cose non riesce. Pranzo e cena tranquillamente, ma a colazione no. Stiamo aspettando, nel frattempo facciamo dei giri in città perché è bellissimo e stiamo aspettando che arrivi mezzogiorno per fare il check out da questo hotel e trasferirci nel prossimo.
un bell'hotel. Sperando che ci facciano entrare subito. Andiamo via da qui a mezzogiorno, da qui a quando chiamiamo il taxi arriva e ci porta, speriamo sia all'1 e ci facciano entrare subito nella prossima. Adesso ci beviamo io un ginger e Rita senz'altro un caffè. Sono arrivate le bevande, l'espresso e Rita, vedete, un espresso. Rita voleva l'espresso caldo, bicchierone ghiacciato con latte e caffè. Vabbè, però magari può essere buono. Sì, latte, caffè e ghiaccio. E io invece il mio solito pineapple juice. Lasciamo questa piccolissima stanza che ci è servita per la prima notte a Saigon, ma adesso andiamo in un hotel più carino. Andiamo, Rita. Andiamo. È arrivato il taxi, 11 minuti e siamo nel nuovo hotel. È un po' incasinato qua il ragazzo perché è stretta questa strada. Thank you my friend, bye bye, ciao. Un nostro nuovo amico, Au, vietnamita che ha vissuto in Francia. Hola! Hola spagnolo. I like favela. Thank you. Ciao. Grazie. È successo questo, siamo arrivati nel nuovo hotel e come sempre abbiamo chiesto una moto, mi ha fatto vedere la moto, ne aveva 20, me ne ha fatto vedere solo una e mi ha detto che va solo quella, ma non mi piaceva, brutta, ruote piccolissime e siccome dobbiamo fare degli spostamenti anche lunghi adesso per farvi vedere e per vedere delle cose. E quindi non l'ho voluta, allora abbiamo fatto una passeggiata intorno all'hotel e abbiamo conosciuto Au, il nostro amico vietnamita che ha vissuto in Francia e ci ha aiutato immediatamente a procurare una moto. Ce la portano qua al ristorante, vogliono 200 al giorno e 1 milione di cauzione. E adesso si pranza e lo scooter ce lo porterà direttamente qui al ristorante. Ce la troviamo ugualmente la moto, Rita? Sì. In un modo o nell'altro. Ma si trova sempre. Pranzetto veloce prima di prendere la camera. Buono. Quando sono noodle così soffritti, come si dice? Saltati. Saltati sono buoni. Con la pasta. Mentre pranzavamo ci hanno già portato la moto, gentilissimo il nostro amico, ha fatto di tutto per noi, è venuto col tizio che le noleggia, ce l'ha consegnata, va bene? Check-in fatto, andiamo a prenderci la camera. Wow ragazzi, appartamento, ragazzi, appartamento, questo mi piace. Oh, sto facendo già casino perché c'era acqua. Qua stiamo davvero bene. Poi c'è, ragazzi, il ristorante, piscina, palestra. Ci possiamo allenare stasera, non vedo l'ora. Bel bagno, Rita, mettiamo la carta qui così si possono accendere le luci. Oh, eccoci qui. Così lo vedete meglio anche voi, amici che ci seguite. Che ne dici? Bello. Oh. Bello, bello. Vediamo il bagno. Wow, enorme. È una bella camera da letto, scrivania per poter lavorare un po' in comune. No, non ti preoccupare, tanto non sto filmando, Rita. Non ti preoccupare. Ho fatto sto casino, Vogliamo andare a vedere la piscina e la palestra perché più tardi ci alleniamo. E ci facciamo anche un bagno adesso se la piscina è bella. Piscina al chiuso e palestrina di fronte. Beh, la palestra riusciamo a fare di tutto, Rita. Palestra c'è di tutto, bello, bicipiti, manubri, petto, ci sono panche, c'è di tutto, tapirulante e ciclette. La piscina è orribile, al chiuso, Sole poco. sole zero, vabbè non ci interessa, la piscina è orribile. Vi facciamo vedere il panorama. Quindi direi che rinunciamo alla piscina, vero? Dai, una bella piscina all'aperto, fuori in una terrazza. Sì, delusione. Ma qui cosa ci fai? Non ci fai niente. Delusione. Ci fai niente. Però ci si può allenare più tardi. Ogni tanto ci fermiamo e lavoriamo, editiamo e pubblichiamo video. Vi facciamo vedere il Vietnam. Rita, siamo pronti per uscire. Pronti per andare a portare la roba a lavare. Cosa hai fatto stasera?
Niente, mi sono allenata, mi sono fatta la doccia, ho risposto ai commenti e tutte le solite cose. E io? E tu ti sei allenato in palestra. Di nuovo, la seconda volta ho trovato una palestra in questi hotel. E ho anche lavorato. Adesso usciamo a portare la roba come hai detto tu, Sì. Giretto, cena, eccetera. Ok? Sì, passeggiatino. Andiamo. La roba l'abbiamo consegnata, adesso andiamo a fare un giro. È pronta domani sera alle 7. Stavamo facendo un giretto in scooter e abbiamo visto un tipo di sport che non ho mai visto in vita mia. Racchette tipo padel ma leggere e pallina leggerissima, vuota. E quindi possono tirare forte quanto vogliono che la pallina viaggerà sempre poco. Guardate che bello. Di nuovo a passeggio. Belle queste vie illuminate di Saigon, le adoro ragazzi. Credetemi che circolare con la moto qui è bellissimo. Guardate quanto traffico, quanta gente in giro, quante luci. Prima volta che si vede una moto, un GS, una bellissima moto in Vietnam. È rarissimo, hanno solo scooter molto economici e molto rovinati. Siamo arrivati a Chinatown di Saigon, ma non c'è niente di che, non ero convinto di trovare più luci, più movimento, invece no. Invece no, ce n'è di più in altre zone. Abbiamo trovato un ristorante, Rita, e abbiamo trovato anche una griglia. Qua grigliano. Io voglio carne arrosto. Senti il rumore che c'è, Rita. È stupendo. È stupendo. Qua si mangia carne di capra arrosto, come vi ho fatto vedere, e oggi il riso fritto. Capra arrosto ragazzi, buonissima. Abbiamo cenato benissimo, ho speso 10 euro, assurdo, vabbè, ma non ve lo dico più. Qua è così. E adesso 28 minuti, siamo neanche in periferia e ci vogliono mezz'ora per arrivare a dove abbiamo l'hotel. Per attraversare un pezzettino della città, se devi attraversare da parte a parte ci vogliono 3 ore. Dopo cena 30 minuti di scooter e siamo già sotto l'hotel. Andiamo a letto presto perché vi portiamo domani a vedere i tunnel della guerra originali. Saranno bellissimi da visitare, toccanti anche quelli. Ne facciamo di cose tutti i giorni, Rita, eh? Mamma mia, che stanco che sono, vero? Sì. Le facciamo. Sì. Non è che ci fermiamo molto. Le facciamo volentieri. Ah, sì. È una bella... No, è una bella È un vita. bel da fare. È una bella vita, però ragazzi ci si stanca anche indubbiamente. Siamo in giro da stamattina alle 7, abbiamo visitato di tutto, girato in scooter ovunque. Queste strade poi sono un po' impegnative. 301 si entra. Buongiorno a tutti amici, 8 del mattino e stiamo andando a fare colazione e poi scooter, un'ora e mezzo di scooter e andiamo a visitare i tunnel della guerra. Interessantissimo, è dall'inizio del viaggio che voglio vedere queste cose. Originali, non una... Sì, originali, perché ce n'è degli altri che sono stati ampliati, scavati di più, allargati. Questi sono come quando li usavano per realmente i Viet Cong. Oggi la colazione la facciamo all'aperto, con vista ma non bella vista, con vista ma non bella, vista dei palazzi. 8 del mattino, 30 gradi, colazione inclusa nel prezzo. E qui in questo hotel paghiamo intorno ai 28 euro a notte. È un appartamento,
appartamento con colazione. La casa è grande. È arrivata la colazione di Rita, vedete che è contenta, sta ridendo, guardate che bella, uova, pancake, bacon, frutta, spremutte d'arancia, di ananas, tè caldo e tè freddo. Tutto per te? Anche il tè freddo per me. No. Beh, anche il succo d'arancia per te, adesso arriva anche il tuo. E poi abbiamo detto, quando abbiamo trattato, niente ghiaccio, pieno di ghiaccio. Rita ha detto, un tè caldo si può avere? No, portato lo stesso. Per me identica colazione, quindi buon appetito Rita e poi in giro. Buono. Ok, pronti, si rientra in cabina. Prendiamo lo scooter, abbiamo fatto il pieno ieri, 1 ora e 27 e ci dirigiamo a QC. Ce lo spostano sempre lo scooter, io non lo capisco questa storia, ma perché? Non capisco neanche come facciamo a spostarli chiusi, quelli nel casino, vabbè. Siamo in strada ragazzi, oggi visitiamo una cosa davvero interessante. C'è caldissimo e c'è il sole. E c'è traffico come sempre. Dobbiamo uscire dalla città e questo è il solito delirio. Veramente imbottigliati, e per essere imbottigliati anche in moto vuol dire che il traffico è davvero esagerato. Ci siamo fermati un attimo a sgranchire le gambe, siamo in viaggio da più di un'ora. So scomodi, cioè questi scooter va bene per un giretto, ma per fare molti chilometri ti ammazzano, in sedere soprattutto, e irrita le gambe. Adesso proseguiamo, mancano, vi dico quanto manca. Poco ormai, 25 minuti, 15 chilometri e abbiamo fatto un'ora, che poi ne avremmo fatto anche di più, c'era un traffico assurdo. Sono le 10:45. Abbiamo fatto i biglietti. QC Tunnel, posto memorabile, posto pazzesco sotto tanti punti di vista. Comunque quando ero ragazzino sicuramente non avrei mai immaginato di poter entrare nei veri tunnel vietnamiti della guerra anche contro gli americani e anche contro l'altro esercito del sud, perché c'è stata inizialmente la guerra nord contro il sud. Comunque, senza fare troppa storia e troppa politica, andiamo a vedere questi tunnel e siamo emozionati. Abbiamo pagato 250, quindi abbiamo pagato forse 4 euro a testa. Qua ci sono tutte le gite organizzate, anche la scuola, sicuramente tante scuole, e poi anche tanti turisti che dagli hotel organizzano queste escursioni. Noi l'abbiamo voluta fare in autonomia, da soli, tranquilli, veniamo quando vogliamo e ce ne andiamo quando vogliamo. I tour organizzati sono sempre abbastanza noiosi, abbastanza brutti, non ci piace. Guardate un po' di bombe, penso inesplose, trovate sicuramente qua intorno, guardate quanti, e che grandi, quante schegge di ferro dalle bombe esplose. Andiamo a vedere un aereo, forse un B-52 enorme, e poi entriamo nei tunnel. C130. Đây là một mô hình trải nghiệm mới, lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam. Vi portiamo anche dentro il C130. Chiếc phim trên máy bay vận tải C-130. Chissà cosa ci fanno vedere. Tàu chiến, bom tấn, bom napalm, súng phun lửa, máy bom khí độc, xả hơi ngạt, vân vân. Và cuối cùng là chiến tranh nhân dân thần thánh, chiến thắng chiến tranh hiện đại của đế quốc Mỹ và Tây Sai. Ở An Nhân Tây, xe tăng bầy, pháo bầy, trực thăng bầy của Mỹ bắt đầu xuất hiện tại Củ Chi. Abbiamo visto ragazzi dei video bellissimi ed interessantissimi, originali, degli scontri che ci sono stati in tutta questa zona, e adesso andiamo a vedere i tunnel. Ovviamente non ho voluto inquadrare
il video diventerebbe noioso per voi, sono belli quando è interessante vederli dal vivo. Vi faccio vedere anche una Jeep e andiamo nei tunnel. Khi đưa vào hoạt động phần chiếu phim trên máy bay vận tải. Hanno timbrato i nostri biglietti e ci hanno fatto sedere qua, forse bisogna entrare con una guida. Ci hanno dato il via libera, possiamo percorrere questo sentiero che porterà poi successivamente ai tunnel. Qua siamo nel posto esatto dove ci sono stati scontri terribili, l'abbiamo visto nei video dentro quell'aereo, il C-130. Scontri terribili, ragazzi. The red colors were liberation zone in 1960 to 1975. The last one from 8 to 10 meters. Questa è una bomba tirata, sì, lanciata da un B-52. Guardate che cratere. E si entra realmente nei tunnel. I vietnamiti erano piccolini. Eh sì, erano proprio piccolini. E noi siamo più grandi. Questo è tutto un sistema di tunnel originali, ragazzi. Guardate che bassi. Riuscivano a camminare e a correre qua dentro, a spostarsi da un punto all'altro della giungla. Ma ci sono chilometri, ragazzi, chilometri. Veramente molti chilometri. Ci hanno fatto entrare in un tunnel reale. Mamma mia. Pensate che qua c'erano chilometri e chilometri di rete di tunnel, potevano entrare e uscire ovunque, anche uscire dai fiumi. Entravano nei tunnel e poi uscivano nei fiumi e se ne andavano nei fiumi. Slowly down, sir. Up your hand. Yeah, okay. You can do. Yes. È incredibile quanto sono piccoli questi tunnel e anche quanto è piccolo per poterci rientrare e per poter uscire. Pazzesco, ragazzi, pazzesco, davvero assurdo. Se riuscissero a entrare e uscire di corsa in tutti questi tunnel, bellissimo. Ci sta raccontando la nostra guida che questo posto è stato raso al suolo, è stato bombardato ovunque proprio per distruggere i tunnel. E qui ad esempio c'è un cratere gigantesco, il tunnel è a 10 metri. Non so se con la GoPro riuscite a vederlo. Questo è un cratere gigantesco e i tunnel sono proprio qui. Guardate che trappole che c'erano qua. Came to help take him out, but it's a trap because Viet Cong always stay. Questo l'abbiamo sempre visto nei film, ma l'aspettavo più basso, ecco perché era terrificante, perché cadevano per 1,5 metri, 2, quindi danni al corpo diventavano veramente tanti, se non la morte. Guardate questo altro cratere, questo gigantesco, guardate. Questo era un ospedale, vedete, letti. C'erano addirittura gli ospedali sottoterra. Ma ci sono gallerie, ragazzi, veramente da perdersi. Veramente da perdersi. Anche gli ospedali erano dentro i tunnel, nei bunker. Vedete, operavano dentro i tunnel. Dopo vi dico quanti chilometri di tunnel ci sono in questa zona. Ci sono 250 chilometri di tunnel, non so se rende l'idea. E questo è
l'hanno scoperchiato per far vedere com'era dentro. Avete visto i lettini, barelle, davvero pazzesco. 250 km di tunnel, Rita. 250 km in questa zona solo. Tutti collegati. Sì, sì, potevi entrare qui e uscire chissà dove. Sono veramente piccolissimi. Loro ci passano bene, sono tutti piccolini. Qua addirittura tavoli, panche. Qua stavano tutti insieme anche per mangiare. È difficilissimo e loro circolavano qua continuamente. Ci sono spazi veramente angusti, certi in discesa e bisogna scivolare dentro. Com'è, Rita? Dura, eh? Io sono piccolina. Vabbè, però Non trovo molta difficoltà. però è durissima, eh? Quasi fatta. Thank you. No worries. Com'è, Rita? Dura. Dura, eh? Sì, è lunghissimo, poi un pezzo in discesa non ci passavamo. Ci fanno entrare in un altro tunnel. E guardate, qui addirittura potevano coricarsi. No, ma guardate quanti ce n'è, cioè se entri da solo ti perdi, non esci mai più. No, è assurdo. Siamo zuppi, immaginati con la guerra realmente, il caldo che c'era, le piogge. Adesso ci offrono delle patate bollenti, ci sono 45 gradi. Per loro era proprio una città. Le patate che abbiamo mangiato le hanno cucinate qui, dentro i tunnel. Te ci sta spiegando come cucinavano e come riuscivano a cucinare dentro i tunnel. Coprivano un piccolo buco e usciva poco di fumo che neanche si vede in mezzo alla giungla e quindi non potevano essere scoperti. Là le ciabatte fatte con i copertoni. Queste sono ciabatte fatte con i copertoni, vedete? Le facevano così. Pazzesco. Qua ci sono invece tutte le foto riguardanti i momenti cruciali, le decisioni cruciali. E c'è chiaramente il busto di Ho Chi Minh. Fidel Castro anche. Una foto di Fidel Castro qua su. Bella, bellissima esperienza. Io spero con tutto il cuore che riesca a trasmettere, a farvi provare quello che proviamo noi nel visitare questi posti. Me lo auguro davvero perché per noi è stato stupendo. Come te llamas? Rafa. Rafa, ne abbiamo altri amici Rafa, spagnoli. Lui invece è messicano. Filmava tutto anche lui, gli ho chiesto se avesse un canale YouTube, invece non lo fa per lui e per la famiglia. Comunque, esperienza increíble, bonita, 10 de 10. davvero bello. La sensación es increíble, poder meterte a los túneles, saber un poco de su historia y de lo que ellos hacían para poder atacar y demás. Está perfetto. È quello che vi ho detto io prima, spero di trasmettervi le emozioni che viviamo noi. Encantato, grazie Mucho de gusto. todo. Grazie. Ciao. Adesso usciamo da questo sito e raggiungiamo un ristorante, è già l'una. Poi non sappiamo se fare un'altra escursione nel Mekong, che è una delle più belle in assoluto di questa zona. Non sappiamo se farla domani o dopodomani, vedremo ragazzi, comunque la faremo nel delta del Mekong. Erano tutti entusiasti dell'escursione di oggi. Bellissimo. Anche questi ragazzi, questo ragazzo messicano, bellissimo, Rafa. Vabbè, ci riprendiamo lo scooter. Abbiamo chilometri da fare, chilometri, c'è un caldo atroce, chilometri e traffico. In questo pullman rosso ci sono tutti i reduci della guerra, sono passati tutti qua di fronte
e stavano sicuramente festeggiando, hanno pranzato qua, alcuni stavano anche barcollando, hanno bevuto un po', sicuramente stavano ricordando e festeggiando. Sono vivi e fanno bene ed è stato bello vederli. Tutti i reduci della guerra del Vietnam sono passati qua di fronte, anche questo mi è piaciuto. Pazzesco per loro, deve essere stato viverla, ma deve essere stato emozionante anche tornare qui adesso, chissà dove vivono, magari in altre città, e sono venuti anche loro qui a rivedere questi posti che probabilmente hanno vissuto, sono stati dentro quei tunnel all'epoca. E adesso un'altra ora e mezzo per rientrare, anche di più, ma ci fermiamo a mangiare qualcosa da qualche parte. È arrivato il nostro pranzo e oggi è anche diverso. Abbiamo della carne, uova, un pezzettino di wurstel e pane. Mi piace. Bel pranzo, vero Ri? Sì. Buona. Diverso. Pranzato bene, diversamente oggi, perché abbiamo mangiato questo pentolino con uova, carne, verdure insieme, molto buono. E poi pagato niente come sempre, ci hanno offerto diversi bicchieri di tè freddo, quindi gratis. Adesso 30 minuti e siamo di nuovo in hotel, ci riposiamo un po', mi faccio una doccia che dentro il tunnel mi sono riempito di terra, ci rilassiamo un attimo, devo lavorare un po'. Dobbiamo ritirare la roba dalla lavanderia. Dobbiamo ritirare anche la roba dalla lavanderia e devo anche editare un po', vabbè, adesso 30 minuti di scooter. Siamo di nuovo in hotel, adesso devo chiedere di rimanere, gli dico che voglio rimanere altri 2 giorni, si sta bene qua. E poi subito una bella doccia, ragazzi. E dopo l'escursione, ragazzi, a editare un pochettino. Rita, l'ho sentita col phone, sta facendo la doccia, capelli. E poi dobbiamo uscire a cercare un hotel qua vicino, perché non l'ho filmato, perché ho chiesto mentre stavamo entrando nella reception se ci fosse la possibilità di rimanere altri giorni. Mi ha detto assolutamente di no, che è sold out, è tutto pieno questo hotel, quindi domani dovremo andare via, dobbiamo andare via, quindi cercarci un altro hotel. Che palle. Si esce, andiamo a ritirare la roba che abbiamo portato a lavare e poi ceniamo. E poi oggi finalmente un po' di riposo in camera e ci guardiamo un film. Lo dico ogni giorno e non riesco a guardarlo mai, perché crollo, perché siamo stanchi tutti i giorni in giro. Però oggi... Buoni propositi ci sono, speriamo di riuscirci. Oggi ci proviamo di nuovo. Qua stiamo parlando di case in Vietnam con il nostro amico. Abbiamo visto un castello, sembrava 150.000 euro, bellissimo. Però non a Ho Chi Minh, dice lui, perché Ho Chi Minh costano un sacco di soldi. Guardate che bei dolci che fanno in Vietnam, guardate questa che buona. Un cioccolato. Comunque stavamo passeggiando, abbiamo visto i dolci, ci siamo fermati per vedere. Una torta come questa che vi ho fatto appena vedere costa 10 euro. Questa 10 euro, guardate che bella. Oggi a cena di nuovo zuppe con polpette, guarda che buono, le ha tolte dal frigo adesso la signora. Abbiamo cenato, ragazzi, 2 zuppe e abbiamo detto abbiamo speso poco. Sì, abbiamo speso poco, ma non abbiamo mangiato niente. Tra mezz'ora, altro che film, scendo, siamo in camera, scendo e riceno.